I Wib non meritano il paradiso quando saranno davanti al cancello e sentiranno Pietro chiedere che ruolo giochi Support, ottimo, che champion meni, Gianna, pulsante, botola, inferno E' un problema del virus, se mi becca, non è il contrario, tuttavia ragazzi mi dia la sua benedizione, certo che no Deidara C'è, ah giochi Red Bull Faction, vada Deidara, spalanco le porte del Valhalla Deidara, vai, vai e domina, brinderai con Odino nel corno Dentro al corno ci metto il vino, brindando con Odino, madonna, il poeta, d***o Dante, Dante Martina Finalmente, finalmente Ciao Limonciaro, sei arrivato al momento giusto, il momento in cui uscirò la skin di Brand Godiamoci questo momento ragazzi Mi cammino in faccia finchè non ci tocchiamo, ok? E appena ci tocchiamo e lo guardo negli occhi, giusto? In questo modo Una cosa sessuale Appena lo guardo in questo modo, sapete già che ha vinto Sapete già che ha vinto? Veramente non li capisco ragazzi Minchia, minchia Velkoz che va Melia Trandol Velkoz vi giuro su Dio che va Melia Non stai giocando Pyke, eh? Non stai giocando Pyke, mate Che cazzo di... Cos'era quel... Non lo so... Non era descrivibile come cosa Sembrava la sentinella del... Le cose di Matrix, scritto Dio Che vanno Melia a Neo Sono ancora vivo Il maestro non muore mai ragazzi Non l'avete calcolato questo, giusto? Il maestro non muore mai ragazzi Ops Ma... Var Var immediatamente Che Cristo era? Sta roba era invisibile Cos'è successo? Ho perso le diote... Pensavo di essere svenuto Pensavo detto... Ho detto sono morto Ho hai crashato il gioco O sono morto e ho crashato la linea Invece no ragazzi Ennesima volta Il game fa cagare Riot Games fa schifo League of Legends fa cagare Fa... Non ci sono più parole Non ci sono più parole ragazzi Le ho finite Cristo Dio Grazie per la guardia Cosa? Che Cristo dici? Ma come mi ha preso? Con la coda Mumu Ma stai scherzando? Ma stai scherzando? Cioè se perdo il game Per sta coda Mumu Poi non ci perforo lo schermo Che c'è dall'altro schermo Non mi ha preso mai Mai Non posso mettere full screen Mi metto comodo Ho la gola secca Ma stai scherzando? Ma stai scherzando? Ma me l'ha tirata a due metri Me l'ha tirata a due metri A due metri Ma ti giuro su Dio Sì Totalmente concentrati Il mi... Che cazzo fai? Sparisci Potrei veramente Maionese? Prova Tacchino e maionese ragazzi Tacchino e maionese Fatelo E dopo me le faccio Con la mia nuova friggitrice Ad aria Splendente Come il sole Come il cazzo di sole Che brilla Dei teletubbies In cielo Il bambino Che sorride Giusto? Sapete perché sorride Quel bambino? Perché sta per Stompare Il server Alone Che cazzo c'ho in gola Maionese di merda Ma è più maionese Perché sei sto È Seraphine questa? Allora Io Il colore azzurro E il colore celeste Lo odio Se Se vedo un colore celeste Azzurro Mi incazzo Se vedo un colore celeste Azzurro Mi incazzo Azzurro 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 Cazzo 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 Azzurro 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 Grazie a tutti.